Che cosa rappresenta per la Pro Loco di Covolo il fagiolo Borlotto Nano Levada? Il fagiolo per la Pro Loco di Covolo è tutto, perché noi stiamo lavorando da 20 anni per la promozione di questo prodotto, perciò per noi è tutto. Ecco, in questi giorni lo state vendendo qui vicino al Ponte di Vidor, com'è? La gente è contenta, vengono? Guarda, noi siamo entusiasti perché tante volte non riusciamo nemmeno a preparare tutto il baldacchino, che già siamo senza fagioli e abbiamo la coda delle persone che aspettano, è bellissimo, così è bellissimo. Ecco, quali sono le caratteristiche, le peculiarità del fagiolo Borlotto Nano Levada? Allora il fagiolo borlotto nano levada è un fagiolo, si chiama nano perché la pianta è bassa, non è rampicante e ha una buccia sottile, fa un brodo molto chiaro, gustoso al palato e ha trovato proprio un terreno adatto nella zona della biosfera del Grappa, quindi da Borso, Crespano, soprattutto Cavaso, Pederoba, Levada, anche Crocetta. E qui al Ponte di Vidor, dove passa il mondo, praticamente è una vetrina per questo prodotto di nicchia per accedere poi alle colline dell'UNESCO. E allora possiamo lanciare un appello che nell'alta marca trevigiana ci sono anche altri prodotti che devono essere valorizzati, tutelati e soprattutto conosciuti. Beh, certo che sì, insomma, noi siamo ricchi di prodotti del nostro territorio e il fagiolo è uno di questi.